好，我们现在来看这个第八章的介词啊，prepositione，介词无词性变化，属于不变词类。它的主要作用是连接各个句子成分，表明它们之间的关系。介词虽然有某种含义，但其含义经常是不确定的，必须与另一个词汇合用啊，置于另一个词汇的前面。因此，介词也称为前置词，这也就是 prepositione 这个含义的来源啊，才能构成某种补语啊。意大利语中主语、谓语、直接宾语之外的几乎所有句法成分都可以被称为补语啊。主谓宾之外的啊都是补语啊，还是直宾之外的，所以间宾也是补语啊，具有确切的含义啊。最常用的介词啊就是 adi da su in per tra fra。好，与介词，介词与冠词的组合啊，preposizioni articolate 啊，这个我们那个就之前讲那个冠词的时候就已经涉及到了啊。意大利的介词可以分为简单介词和组合介词两种，不与冠词组合的介词叫做简单介词 preposizioni semplici，与定冠词组合的叫做组合介词 preposizioni articolate。阿迪达苏 in 与定冠词相遇时，必须组成组合介词 con 和 per 与定冠词相遇，可以组合也可以不组合啊。fra、tra 不能组合啊。介词与冠词组合形式如下，我们来那个再读一下啊。好，第一行啊，il lo la lep 一 v 类啊，所以就是左边一列啊，右边一列啊。il lo la lep 啊，这就是阴性阳性单数的各种冠词的长的最终的模样啊，然后 e e 类啊，这就是复数最终的模样，也只有这三种啊，所以一共七种啊，七种这种冠词的形态啊，然后当然它们在不同的时和使用的时候要分为更多的情况啊，我们来看这个 r 加 e 了是 r 加 lo 是 r lo，r 加 la 是 r la，r 加 l 是 lep 啊，OK 啊，这那个后三个啊。R lo R la R lep 啊，都是要双写 l 的。然后 e 呢，就是 r e 啊，e 就是 r e，le 就是 r le 啊，r le 也要双写啊。好，这是复数的三种情况啊。再看 in 跟单数的四种情况连接啊，in 加 e 的是 nel，in 加 lo 是 nello，in 加 la 是 nella，in 加 lep 是 nelep 啊。这个那个。也是后三个啊，nello、nella、nelep 都要双写 l 啊，然后就它再看它跟复数的连接啊，in 加 e 是 nei，in 加 li 是 neli，in 加 le 是 nelle。好，我们再来看 d 啊，d 和单数的 il、lo、la、lep 怎么连接啊？in d 加 e 的是 del，d 加 lo 是 dello。d 加 la 是 della，d 加 lep 是 delep，d 加 e 是 dei，d 加 li 是 dei，dei，d 加 le 是 dele 啊，dele 也是双写 l 啊。好，大啊，大加 l，大加 e 的是 da，大加 lo 是 da lo，大加 la 是 da la，大加 lep 是 da lep，这个也是后三个啊，da lo、da la、da 都是得双写 l 啊。然后大加复数的 e 是那个大 e，大加 li 是大 li，大加 le 是大 le。su 啊，su 加单数的 il、lo、la、lep 是分别是 su、su、lo、su、la、su、lep，也是啊，su、lo、su、la、su、lep 都得双写 l 啊。好，素加复数的，素加 e 是素 e，素加 li 是素 li，素加 le 是素 le。OK，好，有时间啊，赶紧记一下啊。好，关键啊，其实要把那个 il、lo、la、lep、ili、le 啊，这个要把它弄清楚啊。然后呢，这个怎么变形吧，其实也都挺像的啊。好，gon 的话就是 gon 加 e 的是 go 啊，gon 加 lo 是 go lo，gon 加 la 是 go la，gon 加 lep 是 go lep，go e 啊，gon 加 e 是 go e，gon 加 li 是 go li，gon 加 le 是 go le 啊。好，也可以分开写啊，gon e 的 gon lo gon la，
其实巩义了就写过的啊，其他的都写分开来写啊，巩落、巩捺、巩 l 一撇、巩义、巩义、巩类啊，bad 就不说了啊。好，我们再来看介词的使用啊，那个 uso delle preposizioni。介词没有确切和独立的含义，因此我们无法把每一个单独的介词准确的翻译成中文，只能给予它一个大概的含义啊。一 r 的用法，r 可以表示方向、地点、距离、年龄、目的、结果、花费、原因、方式、时间、刑法、从属关系、数量与单位的关系等等啊。引出间接宾语和动词不定式，用于某种形容词的后者。你看他列举了这么多啊，不可能，就怎么说吧，真的是总结的时候变的数啊，不可能你学的时候按照这样的方式来学啊。表示第一，表示方向或地点，看他怎么说的。rapporto dire direzioni e o di luogo，方向或地点，或表示具有某个。在某地或某个方向，或者向某个一某方向运动的含义啊，如啊，Per arrivare in piazza Tiananmen dobbiamo dirigerci a nord o a sud a nord o a sud，我们应该朝北呢，还是朝南呢？好，表示一个运动的方向啊。Andiamo alla biblioteca，我们去图书馆，表示要去某个地方的这个方向啊，表示去那儿去朝向啊。Abito al terzo piano，我住在啊第三层啊，第四楼或者是第四，反正就是按照他们的方式来看吧，反正 OK 好啊。Abito al 啊，在哪儿哪儿哪儿。注意啊，在城市、村庄、小岛屿的名字前面，名称前面应该用什么介词啊？城市、村庄、小岛屿啊，记一下啊。A Pechino, a Milano, a Capri，小岛屿啊，村庄啊，都用啊。好，然后第二个啊，第二点啊，表示距离。La grande muraglia si trova ad una settantina di chilometri dal centro di Pechino。啊，这个长城啊，它位于啊，位于什么呢？位于离北京市中心那个70多千米啊，70来千米的地方啊，也就是说，它离北京市中心70来千米啊。好，La scuola si trova a una mezz'ora di bicicletta dalla casa。这个学校呢，它位于一个那个从家骑自行车过来半小时左右的位置之上啊。好，也就是说，从家到学校骑自行车需要半小时啊。看看这个表达，una mezz'ora di bicicletta，啊，就是半个小时的自行车，自行车的半个小时啊，OK，好，dalla casa 啊，dalla casa 啊，这句话啊，可以学习一下，基本上要是自己说的话，就是，那个，人们可以用那个无人称嘛，就是人们骑自行车。从家到学校那个得要半个小时啊，看看这个表达还挺精炼的，这是人家的表达，所以它的 bicicletta，相当于是骑自行车这个事情啊，就要半个小时啊。然后它可以表示距离啊，反正就是人家的用法吧。第三个啊，表示年龄，如 adieci 啊你。No dava già come pesce，10岁的时候他已经游得像鱼一样了啊。10 anni。No dava già come pesce。All'età di 60 anni，all'età di 60 anni si è ritirato
tirato in pensione，60岁的时候他退休了啊，在60岁的年纪，他退休了啊，所以这有两个表达要记住啊，在多少的一个年纪啊，all'età di 多少啊你啊，60你啊，多少啊你啊，然后那个退休啊，si è ritirato，si è ritirato in pensione。Si è ritirato in pensione。好，第四点表示目的或成果啊，如结果如，quando era giovane andava spesso a caccia。他年轻的时候经常去打猎啊。Quando era giovane andava spesso a caccia 表示目的和结果啊，后面是接名词的啊。OK，好。我们回顾一下刚刚上面说的啊，是表示什么？表示运动的一个方向或者是在某地啊，当然也可以接城市、村庄、岛屿啊，还表示距离啊，距离有多少啊？表示年龄啊，现在在看的是目的和结果啊，去那个 gacha 啊，去那个 passaggio 都是那个一个名词在后头啊。第五个表示花费啊，如。Ha comprato questa gonna a 50 euro。他买这条裙子花了50欧啊。50 euro，50 euro，用 a 来那个引导钱啊。Non possiamo vendere questa macchina a un prezzo così basso。我们不能以如此低的价格出卖这台轿车啊。什么什么价格啊？un prezzo。A un prezzo così basso. Vendere. 好，第六个啊，表示原因如 A quella vista mi commossi molto. A quella vista 看到这些啊，A quella vista 啊，表示原因啊，一看到这些啊，好，这个搭配要记住啊，A quella vista mi commossi molto. 我很激动啊，这就是。commossi 嘛，是这样的吗？commossi 啊，就是很激动啊。mi commossi molto 这个当然用的是那个过去的一个什么过去的时态啊。好，a quelle parole tutti si arrabbiavano，tutti si arrabbiavano。A quelle parole，听到了这些话啊，a quelle parole，a quella vista，原因啊，这种原因吧，也只是在这样的一种结构中用啊，其实表原因的是有专门的别的词的，表示方式啊，如 il professore parla sempre ad alta voce in classe。上课老师总是大声的讲话啊，ad alta voce，ad alta voce，啊，这都是固定搭配啊，然后总结成了表示方式的，loro si riposano a turno，他们轮流休息啊，loro si riposano a turno，a turno 固定搭配啊，轮流啊，表示时间啊，如 la lezione comincia sempre alle 8。都是时间内的用啊，这个是很肯定的啊。具体的时间啊，ad agosto andiamo al mare。看其实表示地点 al mare 在去海边啊，也是要用 ad agosto。alle 8，在8点啊，在几月啊用啊。好，第九个表示刑罚，如 il delinquente。Il delinquente è stato condannato a morte。这个罪犯呢被判处死刑啊，condannare 判刑啊，a morte 表示刑罚啊。Questo funzionario corrotto è stato condannato a 10 anni di carcere.
啊，funzionario，这个都一样啊，西班牙语、意大利语都是官员啊，garrotto 啊，correct 叫什么 corrupted 啊，英语啊，garrotto 啊，garrotto，è stato condannato 啊，condannato 其实英语也有啊，condemn，那个是控诉啊，这个是 condannato 啊。就是判刑啊，英语对应应该叫 sentence 啊，sentence 是判刑。啊，10 anni di carcere，啊，10年的监禁啊，10 anni di carcere。第十点啊，表示从属关系，如 questo palazzo appartiene al comune，这座大楼啊属于市政府啊，表示从属关系啊，这就是固定搭配啊。appartiene a 后面要加定冠词啊，appartiene a questo palazzo appartiene al comune。第十一点表示数量与单位的关系，如 vediamo due film alla settimana，alla settimana 每周啊，vediamo due film alla settimana，vediamo due film ogni settimana，所以这个 alla 加定冠词啊，再加一个这个单位啊，就表示的是没怎么怎么样啊。好，il sale costa un euro al chilo 啊，il sale costa un euro al chilo 啊，就是美金卖1元啊，1欧啊。ogni chilo di sale costa un euro。美金盐要花费1欧啊。第十二点，引出间接宾语，如 posso offrire qualcosa da bere a questi signori？我可以请这位先生喝点什么吗？posso offrire qualcosa da bere a questi signori？Il padre ha regalato una bella gonna alla figlia per il suo compleanno。女儿过生日，父亲送给她一条漂亮的裙子啊，引出间接宾语啊，就是啊加上人呗，啊，好，然后我们再来看接下来的，注意啊，一般只有介词 are 可以引出间接宾语啊。好，第十三点，引出动词不定式啊，具有由于 are 具有向某个方向运动、向某样发展的含义，所以呢。引出的不定式往往表示具有继续向前发展趋势的动作或所要达到的目的啊。Vado a prenderlo all'aeroporto, all'aeroporto, all'aeroporto 啊，airport 啊，aeroporto，OK。我们去机场接他啊。Quando cominciamo a studiare l'italiano？我们什么时候开始学意大利语？Continuiamo a parlare in italiano。Sta là，他在那儿啊，ad ascoltare già。打10 minuti 啊，他在那儿已经听了10分钟了啊，所以意思是说他还要继续听啊，怎么用啊，就是有这样的一个暗示的含义啊。但是呢，但是这个就是语言的微妙，就是只有那个对语言敏感或者是能够感受到语言的微妙之处的人才会感受到他继续向前发展的。或者是要达到目的的这个意思啊，大家基本上很多人听不出来的啊，就是说他听了那个10分钟了。其次点啊，用于某些形容词的后面啊，如 lui rimane sempre fedele alla sua patria，fedele，fedele 啊，faithful。他始终忠于他的那个祖国啊，用于某些形容词后面啊，这不就是固定搭配吗？
L'università di Pechino è molto vicina al palazzo d'estate. A Pechino c'è l'Yuhe Yuan, è molto vicina. 第二点啊，因的用法啊，因可以表示地点、方式、范围、材料、目的、状态、工具、时间、数量、状况的转变，分成数分而构成词短语、副词短语和介词短语等。地点、方式、范围、材料、目的、状态、工具、时间、数量、状况。分成范，构成副词短语和介词短语啊。OK，好，第一点表示地点具有在某某某地啊，在哪儿，像某地运动的含义啊，如 In questo negozio potremmo trovare tutto。在这个商店呢，我们能够买到所有的东西啊。Andiamo in biblioteca。我们去图书馆，这个就是要跟啊分开来记呗，然后有的地方要加 in，有的地方要加啊呗。Lavoriamo in ufficio，我们在办公室上班呢。注意啊，在州国家大岛屿前面应该用介词 in 啊，这就是跟啊要跟你区别开啊。如 l'Italia si trova in Europa。意大利位于欧洲，Andiamo in Italia studiare，我们去意大利学习。In Sicilia ci sono molti monumenti storici，在西西里有很多历史古迹啊，这是 in 和 are 的区别啊，大岛啊，大国家啊，大洲啊。好，在用介词 are 的时候啊，后面表示的地点的名词往往前面是要加上定冠词，如果用 in 的话，那个后面表示地点的名词如果没有修饰。词或介冠或那个定限定词的时候，可以不用定冠词，往往不用定冠词啊。如 Andiamo al mare, Andiamo in montagna, Andiamo al cinema, Andiamo in discoteca，这都是固定搭配啊，得记住啊。好，第二点啊，表示方式如 Lui parla sempre molto in fretta 啊，表示方式啊，很匆忙的，刚才已经见到过了 in fretta 啊，不，那个。不是刚才啊，是那个以前见到过，是在讲那个 infretta 啊，讲那个副词的时候有提到过啊。Tutti ascoltano la silenzio，所有的人都静静的听着啊。Tutti ascoltano in silenzio 方式啊。好，第三点表示范围，如 Lui è bravissimo in monte matematica。他的数学非常棒啊，Lui è bravissimo la matematica. Mi sono laureato in filosofia. 在什么什么领域啊，在什么什么学科啊？OK，这两个例举只告诉了我这个范围是学科啊。至于其他的范围啊，我不清楚啊。他这也是总结的啊，所以是见一个记一个吧。第四点啊，表示材料如。È bellissimo questo bassorilievo in bronzo。这座青铜浮雕啊，questo bassorilievo 啊，这个是浮雕啊，bassorilievo 啊，bassorilievo，浮雕啊，in bronzo 啊，用青铜做的啊，in bronzo 啊。Mi piace molto la scultura in marmo di Michelangelo。那个 marmo 是大理石啊，scultura 是雕塑啊。好，就是 in marmo 用大理石做的啊。第五个表示目的啊，如 in questo piccolo paese regna。Regna un'atmosfera di grande amicizia. Quando uno è in difficoltà, tutti accorrono
In aiuto. In questo piccolo paese regna un'atmosfera di grande amicizia. Quando uno è in difficoltà, tutti accorrono in aiuto. 在这个小镇上洋溢着一种很友好的气氛，一方有难，八方支援。OK，好，in aiuto 啊，就是这个表达啊。好，in difficoltà 啊，在那个困难之中啊，这个就是身处其什么之中啊，这个当然不是目的啊，那个 in aiuto 啊是目的。Potresti darmi 1.000 euro？Imprestito 啊，imprestito 其实也是固定搭配啊，这个说是目的啊，你能给我1000欧啊，1.000 euro，1.000 euro，记一下啊，1.000 euro，1.000 的复数是米拉，这没有那个两个 l，只有一个 l 啊，米拉。之前讲数词的时候已经说到过了，mille 啊，这里不用加定冠词啊，不用说什么别的啊。好，potresti darmi 1.000 euro imprestito 啊，借给我啊。就会 dar in prestito 啊，就是借的意思啊。好，没有像英语那么简单，lend 啊，就是借啊，或者 borrow 啊，这方向不一样了，借的。然后第六个啊，表示状态，如 in quegli anni i miei genitori erano in miseria。在那个年代里，我父母处于悲惨的境遇之中啊，这个状态啊，刚才那个 in difficoltà 啊，就是这个状态啊，in difficoltà 就是这个状态啊。In quegli anni i miei genitori erano in miseria。好，那个 lui non sa di essere in pericolo 啊，in pericolo 啊，pericolo 在这里。就是名词啊，然后那个 miseria 也是名词啊，都记住啊。in pericolo 在危险之中啊。lui non sa，他不知道啊。sa di essere 可以这样用啊。lui non sa di essere in pericolo。好，第七点表示交通工具，如 siamo venuti in macchina，我们是那个坐小车来的啊。In macchina 坐那个公交，坐那个什么 taxi，坐那个小车吧，也不一定是 taxi 啊，可能是别人载的。Andiamo in Italia，in aereo 啊，aereo，这个单词里面有四个元音，我的天呐，aereo，aereo，两个双重元音啊。Andiamo in Italia in aereo。我们坐飞机去意大利的啊。第八个啊，表示时间，如 in estate。Andiamo sempre al mare。夏天我们总是去海边。Possiamo finire questo lavoro in 2 settimane。我们能在2周内完成这个事儿啊，表示将来的时间啊。好，第九个表示数量，如 siamo in 10，我们有10个人啊，siamo in 10啊，我们是在10个人的状态之下啊，这么理解也行啊，我们有10个人啊。好，那个 giochiamo in 4啊，我们4个人一块玩啊。好，这其实表示数量就是在这个数量的状态之下，完全可以归为内之上啊。好，第十个啊，表示那个状态的改变啊，如 questo ragazzo cambia sempre in meglio 啊，in meglio 表示越来越好了。in meglio 啊，for better。好，la situazione va di bene in meglio 啊。In meglio，形势越来越好啊。La situazione va di bene in meglio。第11点啊，表示分成数份啊，如 Non si può dividere un paese sovrano in due 啊，不，人们不能啊。把一个国家分为两个啊，一个主权国家 sovrano 啊，就是
主权的啊，就是这种有主权的、有什么控制的这种意思啊。英语跟它也很像，sovereign。好，那个《Questa è una commedia in tre atti》，这是一部三幕喜剧啊，《Questa è una commedia in tre atti》。第十二个构成副词短语或介词短语，如 non devi esprimerti, non devi esprimerti troppo in astratto, ma in concreto. Non devi esprimerti troppo in astratto, ma in concreto, ma in concreto. 你不应该太抽象的表达自己，而应具体一些啊。构成副词短语或介词短语啊，OK，好，in astratto 抽象的啊，in concreto 具体的。Il professore sta sempre in mezzo ai libri，教授总是埋头于书中啊，in mezzo 啊，in mezzo，以什么样的一个？方式啊，以什么样的一个途径、办法啊？ai libri ai libri 啊，在书中啊，在书中啊，这个 ai 啊，这个 a 也可以这样用 ai libri。第三个啊，di 的用法啊，di 可以踩到 di 啊，di 可以引出定语，表示从属关系、分类、材料、论题。方式、时间、原因由某某构成，富有或缺少一部分，同位语、性质、工具、年龄、比较、确定范围、引出动词、不定式、构成副词或介词短语等等啊。我们看一下，首先引出定语啊，如 Lui è un professore d'italiano，定语啊，就相当于英语的 of 啊。Pechino è la capitale della Cina。他是一位意大利语老师啊，d'italiano 啊。如果不加 d 的话，那就是说他是一个意大利的教师啊。但这里是 d'italiano，就表示是教意大利语的。好，我们再来看第二个，表示从属关系啊。如 Questo è il libro del professore。是老师的书啊，那个 Vado a casa di mio zio，我去我叔叔家啊，a casa di mio zio，这也是英语的 of 啊。La borsa di Mario è molto grande 啊，Mario 的包啊。第三个啊，表示分类，如 la gente del sud，la gente del sud 啊，paura del freddo。南方的人呢，怕冷。Abaula del freddo，哎，真的好多蚊子。La gente del sud abaula del freddo。L'aria della montagna fa bene alla salute。山里的空气啊，对健康有好处啊。L'aria della montagna fa bene alla salute, alla salute. La gente sul sud ha paura del freddo. L'acqua del mare è salata. L'acqua del mare è salata. 海水是咸的。第四个表示材料啊，如 agli italiani piacciono molto i dessi di seta. Descent 啊，of silk 啊，还是跟英语的 of 很像啊。啊，这个丝质的那个纺织品啊，是意大利人很喜欢。Questo tavolo è di un legno molto pregiato。这个桌子呢是 of 啊，是一个什么样的木头做的？是一个非常。Pregiato 就很 precious，很珍贵的一个那个 legno 就是 wood 啊，legno 啊，legno d'avolo 啊，有一首歌啊，ci vuole 什么？ci vuole un fiore
Ha comprato un orologio d'oro，就是用金做的啊，用金做的 orologio 啊，表啊。其实颜色 d'oro 也是这样表达的啊，d'oro。好，那个第五个表示论题啊，rubarono spesso della loro vita in Italia。Parlano spesso della loro vita in Italia，就是，这不还是那个 speak of 吗？talk of，talk about 吧，talk about 会更常见一点。speak of 啊，那个他们总是谈论啊，他们在意大利的生活啊，那个。的确。关于这一点啊，dicho 啊，这个搭配还挺有意思的啊，dicho 啊，dicho non avrei niente da dire，dicho 啊，dicho non avrei niente da dire，si tratta di vita o di morte，这关系到生死存亡啊，si tratta 啊，这关系到这事啊，si tratta di vita。O di morte, si tratta di vita o di morte 啊，想起了莎士比亚的问题啊，To be or not to be, this is a question。第六个啊，表示方式啊，如 Ama questa ragazza di tutto cuore，他用他整颗心啊，在爱这个姑娘啊，就是他。全心全意的爱这个姑娘啊，表示方式啊，di tutto cuore, di tutto cuore, lui è venuto di corsa 啊，他跑着来的，刚才已经看到过了这个词啊，di corso, stanno lavorando di lena 他们正在热情的工作啊，stanno lavorando di lena。热情的啊，然后刚才有一个木头啊，legno 啊，legno 啊，这个是 lena 啊，好，lena 啊，lena 是热情啊，stanno lavorando di lena 啊，di lena 很热情的。第七个表示时间，如 d'inverno 在冬天啊。固定搭配了，所以所有的季节都用 di 加一个这样的一个季节的词啊，d'inverno 啊，begino 啊，好像还不一定啊，只看这个冬天是这样用吧，d'inverno，d'inverno a begino fa molto freddo，d'inverno，d'inverno，d'inverno a parecchio fa molto freddo，冬天北京非常冷。D'inverno fa molto freddo in Pechino. A Pechino, a Pechino. Ci riposiamo di giorno e lavoriamo di notte. 我们白天休息，夜晚工作。Ci riposiamo di giorno e lavoriamo di notte. A di giorno, di notte. 这个就很有意思啊，英语中都是 in winter 和什么 in the evening 或者是 in the daytime 啊。OK，好，那个你看人家都用 di 啊。好，我们再来看第八个啊，表示原因，如 drama non di freddo ma di paura，它不是冻得发抖，而是怕得发抖。drama dramale 抖 dramale。tremble 啊，trema non di freddo ma di paura. La ragazza abbandonata morì di crepacuore. Abbandonata 啊，那个被抛弃的女孩呢，morì 啊，死了。di crepacuore，crepacuore，crepacuore
crepa cuore, crepi 4岁啊，crepi 啊，crepa cuore 心碎啊，crepa cuore di crepa cuore 因为心碎啊，就是而去世了啊。第九个啊，表示由某某构成啊，如。È venuta una delegazione di professori italiani. 来了一个由意大利语老师、意大利语老师那个构成的代表团啊。Questa è una classe di studenti stranieri. 这是一个由外国学生组成的班级啊。啊，D。第十个表示缺少或富有，如 il deve è un fiume povero d'acqua povero d'acqua 啊，缺少啊，short of water 啊，ma ricco di storia e di cultura 啊，but full of story, history and culture。ma ricco di storia e di cultura，这个河呢，它缺水，但是呢，它历史文化悠久啊。Questo lago è abbondante di pesci，abbondante 啊，这个要跟刚才的那个 abbandonato，abbandonato 啊，abbandare，abband。Abbandonato 啊，abbandonare abbandonato 啊，这个是 abbondante 啊，分开啊，abbondante 啊，那个 abundant 英语里面是 abundant 啊，上面那个用的是 abandon，很多那个什么词汇的，就什么 GRE 什么雅思托福的那个词汇书啊。第一页有的单词啊，abandon，好，那个 abundant 啊，也有这个词啊。然后第十一啊，表示一部分啊，如 alcuni di loro non vogliono studiare l'italiano，他们中的一些人不想学习意大利语啊。alcuni di loro non vogliono studiare l'italiano。La maggioranza degli studenti studia molto bene。大多数的学生学得很好啊，表示一部分啊，alcuni di 啊，什么 a part of 啊，英语里面也是用的 of。alcuni di loro non vogliono studiare l'italiano，他们中的一些人不想学意大利语啊。La maggioranza degli studenti Daddy studenti 啊，像 studenti 这种词前面它的定冠词肯定是要，不是那种最简单的，所以就是这种 e 啊，因为它是补纯音，阳性的啊。Studia molto bene。第十二个表示同位语，如 La città di Venezia è bellissima。威尼斯城啊，非常的美啊，这个同位语啊，其实，好吧，The city of Venice is most beautiful. OK，好，Il mese di ottobre è pieno di attività commerciali. 10月份的商务活动十分频繁啊，就是这个 Il mese di ottobre 啊，就是8月啊，不，10月。啊，让人想到八月，是因为有两个王把自己的名字插入到这个一二三四五六七八那个90里面去了，所以那个都往后移了啊，这个八就是十啊。好，10月啊，October 啊，Ottobre。第13啊，表示性质，如 è un prodotto di ottima qualità。这是一件优质产品啊，è un prodotto di ottima qualità 表示性质啊，of best quality，
Questo romanzo è la sua prima opera di successo. 这篇长篇小说是他的第一部成功之作啊。È la sua prima opera di successo。表示性质啊，第14个表示工具，如 la ferita di spada 啊。有人用 spada 用这个剑啊，用这个剑啊，spada 是剑啊，spada，spada，然后那个把他那个 ferita 啊，把他那个伤了啊。好，这也不知道是男的还是女的啊，就翻译这个，反正就这么说吧啊。La mamma 啊。哦，这个是的啊，就是那个被伤的那个人，肯定是男的，因为那个是 ferito，它是一个直接宾语啊，所以他肯定是男的。但是那个主语不知道是男的还是女的啊。La mamma ha ornato di fiori freschi la mia piccola camera。妈妈用鲜花装饰了我的小卧室啊，ornato di fiori freschi，fiori freschi la mia piccola camera。第15个表示年龄，如 lei è ancora una la ragazzina di 14 anni，ragazzina di 14 anni of 14 years old, of 14. 啊，她还是个10岁的小姑娘啊。La nostra professoressa, la nostra professoressa è una donna di mezza età. 她已经是一个年过半百的女人啊，di mezza età 就有一半的年纪了啊，哼，就是中年妇女啊。第16个表示比较啊，如 lei è più giovane di me 啊，她比我那个年轻，he is younger than me 啊，she 啊，she。Noi studiamo meglio di loro，我们学的比他们好。Meglio，better，meglio，17表示范围啊，确定范围。如 ho mal di testa 啊，就是哪儿疼啊，范围啊。Lui è debole di vista，他视力弱。Debole。A mal di testa 啊，表确定范围啊，器官上的啊。第18个引出动词不定式，如 mi hanno chiesto di rimanere a casa，他们要求我待在家啊，待在家里啊。mi hanno chiesto di rimanere a casa。Cerco di studiare un po' di più 啊，我尽量多学点儿。Cerco di studiare un po' di più 啊，Cerco di studiare un po' di più 啊，我尽量多学点儿。Mi hanno chiesto di rimanere a casa。都是固定搭配啊，且经常引出不定式的直接宾语从句、主语从句和原因从句。它跟不定式连用呗，然后就是，就是有这样的一个直宾语从句、主语从句和原因从句，但有例外，如 Ti prego di ascoltare con attenzione。而 D 引导的是目的从句啊。
其实吧，你就记那个 prego，那个 alguno di，然后加动词原形就可以了，没有那么多事儿啊，就是表示一个目的啊。di ascoltare con attenzione，它其实应该是一个目的的一个，就是目的的一个，就是一个表目的的不定式啊，它根本就不是一个状语从句，不是一个目的从句啊。第十九啊，构成副词或介词短语，如 passiamo spesso di lì 啊，从那儿路过啊。siamo usciti di casa molto presto 啊，这个就相当于 from 啊，相当于英文的 from。a causa del tuo ritardo，由于你的迟到啊，a causa del tuo ritardo oggi non potremo finire in tempo questo lavoro. Prima della tua partenza organizziamo una festa。在你走之前呢，我们组织一次聚会啊。organizziamo。A causa del prima della tua partenza, departure。第四个大的用法，大可以表示从某地来或者离开某地，经过某地到某地处，距离、分离或差异、来源、起点、原因、用途、特征、价格、局限、如同或作为、年龄状况，在被动语态中引导动词。引导动作的发起者，引出动词不定式等等啊。第一点啊，表示从某地来或离开某地啊，如 gli studenti sono venuti da tutte le parti del mondo。学生们来自世界各地啊，gli studenti sono venuti da tutte le parti del mondo。Domani partiamo direttamente dalla scuola。明天我们直接从学校出发啊，从某地来或离开某地。From 啊，应该是 from 第二个，表示经过某地，如。Per andare a Guangdong, dobbiamo passare da Wuhan 啊，去广州我们需要路过武汉啊，这个当然是对北方的这个，至少是郑州以北的地方啊来说的啊，就比如说北京呢。Per andare a Guangdong, dobbiamo passare da Wuhan 啊，passi da un ufficio postale, tornando a casa。回家时你路过邮局吗？Passi da un ufficio postale, tornando a casa 啊。在你回家的时候啊，你要经过一个邮局吗？第三个啊，from 啊，表示那个来自、经过，然后我们再看表示到某人处啊，vado dal professor lì。Vado dal professor lì，我去啊，李老师那啊。Vado da 后面接一个人啊，da me 啊，vieni da me stasera，vieni da me stasera，你今天晚上来我这儿吗？第四个表示距离，如 l'università di Pechino è molto lontana da qui 啊，is very long from here。是距离啊。La grande muraglia si trova a circa 60 km dal centro di Pechino。答案 is，the Great Wall lies about 70 kilometers from the center of Beijing。
Da dire al fare c'è di mezzo il mare. Da dire al fare c'è di mezzo il mare，像这种韵律朗朗上口还押韵的都是谚语了啊。Da dire from say to do al fare c'è di mezzo di mare，c'è di mezzo di ma il mare，c'è di mezzo il mare，有半个海呢，嗯。C'è di mezzo il mare 啊，说明说了啊，已经有半个海了啊，然后到做还有半个海啊，其实挺有意思啊。Da dire al fare c'è di mezzo il mare。Da dire al fare c'è di mezzo il mare。第五个表示分离或者是差异啊，如 le Alpi separano l'Italia dalla Francia dalla Svizzera dalla Svizzera e dall'Austria. Le Alpi separano le Alpi separano l'Italia dalla Francia, dalla Svizzera, Svizzera, dalla Svizzera, Svizzera, e dall'Austria, e dall'Austria, e dall'Austria, l'Austria, Austria. 阿尔卑斯山将意法瑞奥分开。Separate Italy from French, Switzerland, and Austria. La macchina si allontana velocemente dalla piazza. Si allontana. 这个汽车呢，飞快的，那个与这个广场。越离越远了啊！Si allontana dalla piazza. La cultura italiana è diversa da quella cinese. 意大利的文化是和中国文化不同的是，这个其实分离其实也就是 from 啊。这个 the Italian culture is different or 那个 diverse from that of China。第六个啊，表示来源啊，如 ho saputo la notizia dal giornale。ho saputo la notizia dal giornale。我是从报纸上知道这个消息的啊。dal giornale from the newspaper dal giornale 啊，来源啊。non abbiamo ancora ricevuto l'avviso ufficiale dal lettore。Ritornato，校长啊，Ritornato，Ritornato，non abbiamo ancora ricevuto l'avviso ufficiale，avviso ufficiale 正式通知啊，l'avviso ufficiale，l'avviso ufficiale dal ritornato。第七个表示起点啊，如 ricominciamo da capo，我们从头来啊。哦，还可以用这样的啊，da capo 啊，da capo，表示起点。嗯，da 2 anni non si vedono，da 2 anni。第八个表示原因，如 lui trema dalla rabbia，lui trema dalla rabbia。刚才也有那个 drama 啊，在哪？我想去找一下啊，也是那个颤抖啊，好像是用的是 d 啊，你看啊，drama non di freddo ma di paura。
也是元音啊，它不是冻的发抖，而是冷的发抖啊。这里是大也可以用啊。Lui drama dalla rabbia，他气得发抖啊，表示原因啊。然后 tutti gridano，tutti gridano dalla gioia，tutti gridano dalla gioia，大家都高兴的叫起来。L'ho riconosciuto。L'ho riconosciuto dalla sua voce. L'ho riconosciuto dalla sua voce. 听到他的声音，我认出了他。L'ho riconosciuto. L'ho riconosciuto dalla sua voce. L'ho riconosciuto dalla sua voce. 表示用途，如 ecco il mio biglietto da vista, ecco il mio biglietto da vista, 这是我的名片。ecco il mio biglietto da vista, ecco il mio biglietto da vista, 表示用途啊。ecco il mio biglietto da vista, da vista, biglietto da vista, 固定搭配啊，也是得记了，那就这么说啊。il mio biglietto da vista。Questa è la mia camera da letto. Questo è il mio camera da letto. Camera da letto. Ah, questo è grande. Ha qualche di questo tipo di usi. Ah, motivo di uso. Ah, vediamo se ha qualche caratteristica. Oh my god. 好，来看表示特征啊，è molto bella quella ragazza dagli occhi azzurri，那个蓝眼睛的姑娘非常漂亮啊，è molto bella quella ragazza dagli occhi azzurri，有什么什么特征啊？dagli occhi azzurri quel palazzo dalla facciata in marmo è una costruzione neoclassica. 那个呢？facciata dalla facciata in marmo 啊，就是 facciata 就是正面啊。dalla facciata，那个正面是用大理石做的这个建筑啊，是一个那个新古典主义的建筑啊，costruzione 跟英语还是有一些差别的，就是英语是 construction 啊，就是 costru 啊，它没有那个 n 啊。第十一个表示介词，不表示价格，如 vorrei un francobollo da 1 euro。我想买一张1欧元的邮票啊，价格啊，大可以表示价格。刚才说那个，还有哪个可以表示价格啊？是 R 也可以表示价格啊。Questo è un vino da 1 euro，表示局限。如 è cieco da un occhio，它是个独眼龙啊。è zoppo da un piede 啊，它是一只，它。只有一只脚啊，它靠一只脚，它靠一只眼啊。我觉得你说大，这个表示局限，好吧。第十三啊，表示如同或作为啊，大，就是英语的那个 as，Si è comportato da eroe，他表现得如同一位英雄啊。ci tratano da amici，
他把我们当做朋友对待啊。其实用 go me 也可以吧。第十四个表示年龄状况，如 da bambino si dimostrava già molto svelto。da bambino si dimostrava già molto svelto 啊，小的时候啊，他就展现出非常机灵的样子啊。si dimostrava。dimostra strarsi 15在被动态中引导动作的发起者，如 La camera è stata messa in ordine dalla mamma。啊，这就是英语的 by 啊。È una ragazza ammirata da tutti 啊，这很容易理解啊。第16个表示动词不定式啊，如引出定语从句啊，表示要应该如 Questo è un libro da leggere。这是一本应该要读的书啊，这是一本可以读的书啊。引出定语从句啊，Questo è un libro da leggere。其实德语里面有一个跟这个很像的。也是这样的。醋，德语里面有一个，叫什么？德语里面也有这样的表达啊，就是用一个介词啊，就可以体会出这种情态动词的用法啊，就是要啊、应该呀、必须做的什么事情。比如说，Das Buch ist zu lesen。Das Buch ist zu lesen。这本书呢是，Das ist ein Buch zu lesen。啊，这是一本要去读的书啊，这是一本应该读的书，这是一本必须读的书，这是一本可以读的书啊，都可以有这个意思啊。Questo è un libro da leggere。Abbiamo ancora due lezioni da studiare。我们还有两课要学。Abbiamo ancora due lezioni。Lezioni da studiare 啊，引导动词不定式啊，大啊，引出因果从句表示如此以至啊，如 Lui è tanto bravo da riuscire a capitare tutto，你如此之棒，以至于什么都懂啊，他如此之棒啊，Lui è tanto bravo da riuscire a capire。Tutto. Capire tutto. So that 啊，相当于那个 that，也不是啊，so as to 吧，应该是 as to 啊，因为后面使用的是那个动词原形啊。riuscire Lui è tanto bravo da riuscire a capitare tutto. Lei potrebbe essere così gentile. Così 啊。tanto così 啊，然后再加 da 啊，da 在后面加动词原形 da aiutare a risolvere questo problema。Lei potrebbe essere così gentile da aiutarmi a risolvere questo problema。您如此热心肠，那能帮我解决这个问题吗？好像一种道德绑架啊。第五个啊，so 的用法啊，终于到了第五个啊，还有三个呢。当然，三个之外肯定还有别的啊。so 的用法啊，so 还可以表示在某某上面啊，对于、朝着、关于、大约、根据某些数量中的一部分等，也可以构成词、副词、短语啊。在某某上面，如 i libri sono sul tavolo，书在桌子上；i libri sono sul tavolo，il professore è seduto sulla sedia。教师老师呢，坐在那个蹲叫 seduto 啊，他坐在那个 sedia 椅子上啊。su 啊，on 很像英语的 on 啊，表示对于如 Roma è stata
desse il suo dominio quasi su tutto il mondo a quel tempo conosciuto. Roma 几乎把他的统治扩展到当时人们所认识的整个世界。好，当然没包括中国了。Nel 221, nel 221什么啊？什么那个？Before Christ 怎么说呢？不知道。L'imperatore 始皇帝。哦，始皇帝啊，这么说啊，l'imperatore 始皇帝，unificò 啊，远过去时啊，这肯定是远过去时，unificò la Cina e cominciò a esercitare la dittatura su tutto il paese，在全国实行他的那个专制啊，dittatura，dictation 啊。dittatura 跟那个 dictation 是同根的啊。dittatura la dittatura 专制啊，su tutto il paese。然后第三个表示朝着啊，la mia finestra da su un bellissimo giardino。La mia finestra dà su un bellissimo giardino 啊，这个大这个动词啊，应该是大类吧？大类有朝向的意思啊，这个还得确认一下啊。好，西班牙语里面的大类好像有这个意思，那么反正大类有一个别的意思啊，就是好像就是这个意思啊，所以这个意大利语也有啊，真是那个有意思啊。I soldati。Sono costretti a puntare i fucili sulla folla. 士兵们被迫把枪指向人群啊，sulla folla. I soldati sono costretti a puntare i fucili. Puntare i fucili, fucili 是枪啊，fucili 是枪啊，puntare 是指向啊。其实想到了那个针灸这个词啊。好，不管了。Puncture，不知道啊，算了。第四个表示关于如，il professore ha tenuto una conferenza sulla letteratura italiana。教授举行了一个关于意大利文学的报告会啊。il professore ha tenuto una conferenza sulla letteratura italiana. Tenere una conferenza su. Questo è un libro sul Dante. 这是一本关于但丁的书啊，on 的意思啊，这是。这跟英语很像了。素，好，第三个大约啊，那个就是跟英语的 about 很像了，其实上面那个也是 about。Lei è una donna sul cinquantani. Lei è una donna sul cinquantani. È una occhina, è una macchina che costa sul 20.000 euro. 这是一台价值20000左右的，也就是2万欧左右的小车啊。数大约啊，about 六表示按照啊。Su richiesta degli studenti, il professore
ha spiegato di nuovo l'uso dei pronomi combinati. Su richiesta degli studenti, in 同学们的要求，il professore ha spiegato，他解释了，di ha spiegato di nuovo，又解释了，di nuovo l'uso dei pronomi combinati，组合代词啊。I bambini danzano sull'esempio della maestra. Danzare, mofa. I bambini danzano sull'esempio della maestra.表示某些数量中的一部分，如 lui non mantiene la sua promessa 9 volte su 10。就是。9 out of 10. Su 10. 9 volte su 10. Almeno uno studente su 3 non ha capito la spiegazione del professore. 3个学生中至少有一个没有明白教授的讲解啊。Almeno uno studente su tre, uno studente su tre, uno studente su tre non ha capito la spiegazione del professore. Vago 组成副词短语如。Dici sul serio, dici sul serio, 你说的是真话吗？Dici sul serio, ha preso la decisione su due piedi. 他立刻做了决定啊，su due piedi. Ha preso la decisione su due piedi. 他立刻做了决定啊。6个 con 的用法，con 可以表示陪伴、一同对待、带有，带着方式、工具、时间、由于、尽管、原材料、结果等。第一表示陪伴啊，阿迪达斯印终于讲完了啊，终于我们看完了，不是讲完了，也表示陪伴或一同啊，如 è andato。In Italia con due colleghi 啊，他和两位同事去意大利了。Vuoi pranzare insieme con me? Vuoi pranzare insieme con me? 第二个表示对待，如 Il direttore è molto gentile con i colleghi. Il direttore è molto gentile con i colleghi. Il direttore è molto gentile con i colleghi. È una donna antipatica, antipatica con tutti. È una donna antipatica con tutti. 啊，他对每个人都很不友好，antipatica。第三个表示带有啊。È una villa con un grande giardino。È una villa con un grande giardino. È una villa con un grande giardino. È una villa con un grande giardino. 这是一座带有一个大花园的别墅啊。È andato in Italia con pochi soldi. È andato in Italia con pochi soldi. 带着啊。对待、陪伴、一同。第四个表示方式如：Noi dobbiamo guardare al futuro con piena fiducia, con piena fiducia, with full confidence. Noi dobbiamo guardare al futuro con piena fiducia. Servire il popolo
Pollo, servire il popolo con tutto il cuore. Servire, servire il popolo con tutto il cuore. Servire il popolo con tutto il cuore. Fanshi a. Di un capiato conci a lu si deve scrivere. Scrivere, si deve scrivere con la penna, non con la matita. Non con la matita. 应该用钢笔而不是铅笔写啊，那个 la penna 钢笔啊，la matita，la matita 铅笔啊。Siamo venuti con la sua macchina，我们坐他的车来的啊。表示交通工具的时候，con 后面引导的指的是某件交通工具，in 后面指的是某种交通工具啊。Siamo venuti con il treno delle 9. 我们坐9点的火车来的啊。Con il treno delle 9. Siamo venuti in treno. 我们坐火车来的啊。第六个表示时间，既可以表示随着时间的发展来表示用什么什么时间，如 con l'andare del tempo 啊，固定搭配啊。Con l'andare del tempo with the passage of time with the With the time, with the pass of time, with the passage of time. Questi ragazzi diventano più maturi con l'andare del tempo. Questi ragazzi diventano più maturi. 随着时间的推移，这些小伙子都更成熟了。Con una settimana in più, riusciamo a finire tutto. Con una settimana in più 啊，con una settimana in più，再有一个星期啊，我们就能完成全部的工作了啊，完成一切了啊。Riusciamo，我们就能成功啊。Riusciamo a finire tutto。第七啊，由于啊，如 con questo freddo è meglio rimanere a casa. Con questo freddo，在这样的寒冷啊之下，由于啊，con la tua spiegazione ho capito tutto，由于你的解释，我啥都懂了啊。第八个表示尽管啊。Con tutti questi disturbi, lei continua a studiare. 尽管有这么多干扰，他仍依然学习啊。Con tutti questi disturbi, con tutti questi disturbi, lei continua a studiare. 尽管。Neppure con tutti questi sforzi, neppure con tutti questi sforzi, lui potrà superare l'esame. Neppure con tutti questi sforzi, lui potrà. Superare l'esame. Ah, neppure lui potrà superare l'esame. Neppure 表示否定啊，con tutti questi sforzi 啊，就是有了这么多努力呢，但是他还没有通过考试啊，所以这个 con 啊，这个意思啊，还得注意啊，他有的时候他不表示因为啊，表示尽管，真的是要看句意了啊。你看，如果把这个 neppure 放在上头啊，neppure con la tua spiegazione ho capito tutto 啊，那么这个意思就变成了，尽管你。有你的解释，但我还不是全都明白。所以这个东西吧，你说这个供吧，
它这个表示犹豫，还是表示尽管啊？这就意味着后头那个主句跟前面的这个逻辑，它不一定是顺承的，而有可能是相反的啊。所以这个是要看情况的了，具体语义了，要看看那个上下文是怎么说的啊。第九个表示，当然大多数情况下它肯定表示原因啊，表示因为啊，不会像表示这种那种奇怪的东西，除非它加了一些这种否定词，或是加了一些特殊的语气词啊。啊，第九个表示原材料，如 abbiamo fatto un bel cavallo con la carta，我们用纸做了一匹马。con la carta，con l'uva si fa il vino，con l'uva si fa il vino，这句话还挺要记的啊。con l'uva 用葡萄啊，si fa il vino，si fa il vino，si fa il vino，葡萄，si fa il vino，si fa il vino，啊，si fa il vino 啊，人们把葡萄酒做出来，或者是葡萄酒被做出来了。好，第十个表示结果啊，如 ha compiuto questo lavoro lavoro con tanto successo，他非常成功的完成这项工作。Ha compiuto questo lavoro con tanto successo。Gli studenti hanno ascoltato con piena soddisfazione la spiegazione del professore。老师们听了学生的讲解，十分满意啊。Gli studenti hanno ascoltato con piena soddisfazione la spiegazione del professore. Gli studenti hanno ascoltato con piena soddisfazione, con tanto successo. 第七个啊，per 的用法，per 的用法啊，per 的用法啊，还有啊，per 的用法啊，per 可以表示目的、原因、目的地、经过某地、在某地点、用途、持续的时间、在某个时间、愿望或爱好、方法或手段、价格、范围、比例关系、对某人、代替某人、交换、当作用于乘法、引出动词、不定式等啊。第一个表示目的，如 non si lavora solo per soldi，他们工作不是为了钱啊，表示目的。per studiamo con tanti sforzi per un futuro più felice 啊，我们努力学习是为了有一个更幸福的未来啊。好，难怪中国人都这样啊，这么说就是学习都是为了干这个。好，第二个啊，当然也不好说啊，你说精神上的幸福也是幸福了，好吧？第二个表示原因啊，如 assente per malattia。assente 缺席了，per malattia 啊，然后原因啊，è condannato a morte per omicidio，因为杀人他被判了死刑啊，condannare a morte。第三个表示目的地，如 è partito per Roma。他出发去罗马的。È partito per Roma. Questo è un treno per Roma. Per Roma，去罗马的，表示经过某地点啊。Per andare a Shanghai bisogna passare per Jinan. Gli passa per la mente una idea strana. Una idea strana passa，然后这个人，然后 per la mente 啊。好，第五个表示在某地点，如 è seduto per terra，他坐在地上啊。Passeggiamo per la città，我们在城里散步啊。第六个表示用途，表示在某某地点，表示经过某地点 per 啊，表示用途。È un Bastiglia per il raffreddore。Bastiglia，药片啊。Pill，il raffreddore，感冒啊。Il binocolo，望远镜啊。Il binocolo è uno strumento per vedere lontano。
用途啊。他说学习的时间如 lui ha lavorato in questa fabbrica per 10 anni，他在家工厂干了10年啊。Studierà in Italia per 2 anni，他将会在意大利学2年啊。第八个表示某个时间啊。Ci vediamo per la fine della settimana。我们周末再约，再见啊。Per ora non ho più niente da dire。现在呢，我没有什么好说的啊。啊，其实你这里用 ora 也可以吧。第九个表示愿望或爱好啊。Questo ragazzo ha una grande passione per il calcio。这个小伙子呢，酷爱踢球啊。Ha una grande passione per mia sorella ha una forte vocazione per la musica. Ha una forte vocazione. 有音乐天赋。Forte vocazione. Vocation 啊，vocation，这个还可以指天赋啊。嗯，第十个表示方法，vocation 不是指的是那个，是就是那种。生来的使命，神的召唤嘛，好吧，当然那个是 call 啊，call，vocation 啊，就是这样的一种，反正英语有这样的意思吧。第十个表示方法或手段啊，如 il capo classe deve preparare una lista dei nomi degli studenti per ordine alfabetico。班长呢，应该准备一个学生。的名单啊，按照那个字母顺序啊，better ordine alphabetical，better ordine，better ordine alphabetical，una lista dei nomi degli studenti，una lista dei nomi degli studenti。Si cerca di risolvere il problema per via diplomatica，人们努力通过外交解决问题啊。第十一个啊。价格太好了，只有2页多了啊！价格如 Questa è una macchina di seconda mano, l'ho comprata per pochi soldi。这是一辆二手小汽车，我花了很少的钱就买下了。Questa è una macchina di seconda mano。Questa è una macchina di seconda mano。mano 是阴性的啊，di seconda mano。L'ho comprato per pochi soldi，所以这个 per 还可以加价钱啊。I've veduto quei bei gioielli 首饰啊，jewelry 啊，gioielli 啊，gioielli jewelry 啊。Solo per 1000 dollari。第12个表示范围啊，如 basta per oggi，basta per oggi，这都是固定搭配啊，记住就行了。basta per oggi，per questo problema，forse hai ragione。per questo problema, forse hai ragione。其实三个表示分开的方法或比例关系，如 gli studenti entrano in aula uno per uno，学生们一个一个的就走进了教室啊。gli studenti entrano in aula uno per uno。Il prezzo è aumentato del 30%。价格上涨了30%啊，il prezzo è aumentato del 30%。Uno per uno。好，第十四个表示对某人啊，如 si deve nutrire un po' di simpatia per i deboli，对某人啊，For 啊，有点像 For 啊。Si deve nutrire un po' di simpatia per i deboli。西班牙语有一个词叫 para，para，
para，para，para，跟这个 bar 在这些用法上还挺像的。C'è una busta per voi，这是有一封给你们的包裹啊。第十五个，邮件吧。第十五个表示代替某人啊，如 Devo ringraziarti per mio barbare。I should thank you for my father。Devo ringraziarti per mio padre. Lui ha pagato tutto per me. Lui ha pagato tutto per me. 他替我支付了一切。Lui ha pagato tutto per me. 第十六个表示交换，如 Di do il mio libro per la tua penna。我用我的书换你的钢笔啊。Di do il mio libro per la tua penna。Ti do il mio libro per la tua penna. Occhi per occhi, dente per dente. Occhi per occhi, dente per dente. Ti do il mio libro per la tua penna. Ti do il mio libro per la tua penna. 我用我的书换你的钢笔啊。Ti do il mio libro per la tua penna. Poco fa di. Ho preso per tua sorella. Poco fa, ti ho preso per tua sorella. Poco fa, ti ho preso per tua sorella. Mi pento molto, 我非常后悔，di aver preso un ipocrita, hypocrite, un ipocrita per un vero amico. Mi pento molto di aver preso un ipocrita per un vero amico. 好，第十个啊，用于乘法和除法，如 due per due。fa quattro，这是乘啊。2 per 2，2 per 2，fa quattro。nove diviso tre fa tre。nove diviso per tre fa tre。per 乘 diviso 除。除以，OK，引出动词不定式，当引出简单不定式时，所引出的从句可以是目的从句，也可以是原因从句，但以目的从句为多。当引出复合不定式时，所引出的从句一般为原因从句。如果与副词 dopo 连用，还可以表示以致、不能啊，如 Andiamo in Italia per studiare l'italiano，这就是目的呗。È stato condannato a 10 anni di carcere, per aver commesso un crimine abbastanza grave。由于啊，由于他犯了一个非常严重的罪行，commesso un crimine。abbastanza grave bar 好，这几个用法都跟西班牙语挺像的。bar bar bar lui è troppo giovane per capitare tutto questo。他太年轻，以至于无法理解这一切啊。lui è troppo giovane per capitare tutto questo。应该可，其实就是说。他是那种，他太年轻了，
要去理解这些事情，嗯，其实这样理解就挺好的。要去理解这些事情，他太年轻了，意思就是说，他还没到那个能够理解这些事情的年纪啊。好吧，第八个啊，fra 和 dra 的用法啊，终于到了最后的这个重要的介词了。fra 和 dra 是同义词，用法也完全一样，它们可以表示在某某之间、将来啊。这两个词真是奇怪啊，居然能够存在啊！你说我们老说那个两个词，只要它存在，如果它们近义词的话，只要它存在，它说明它肯定不是一样。如果是一样的话，那么就没有必要存在两个啊。这个，但是这两个词就完全是两个一模一样的词，从来都是一样的用法了。我估计啊，是当时写法或是读法就是搞混了，所以两个都被接受了。在某某之间、将来、若干时间之后啊，如一等在某某在某某时间之间啊，如 esiste una lunga storia d'amicizia fra il popolo cinese e il popolo italiano，中意两国人民间友谊历史悠久啊。fra e between and 啊，在某某之间啊，fra a b。Il mio ufficio si trova fra la tua casa e la piazza Tiananmen 啊，我的办公室位于你家和天安门之间。OK，好，第二个表示将来若干时间之后，如 fra non molto tempo partirò per Italia per l'Italia。Ci rivedremo fra 2 giorni. Ci rivedremo fra 2 giorni. 2天后咱们再见啊。Ci rivedremo fra 2 giorni. Fra non molto tempo. 将来啊，不要把 fra 和 dopo 用法混淆啊。fra 表示从说话时起。算起，再过若干时间啊，dopo 表示从某个确定时间起再过一段时间。那么两个例句啊，OK，finally 啊，fra 2 mesi finiremo gli studi universitari，2个月后我们就结束大学的学习啊。Nel 1975 mi sono laureato nell'università di lingue straniere di Pechino e 6 anni dopo sono andato in Italia a studiare la letteratura italiana. OK，这是那个写这个语法书的老师的自己的介绍自己的情况了。OK，好，自己的事儿啊。好，那个 fra 就表示的是。将来的，从现在算起将来的时间啊，dopo 就表示是某一个时间点之后的时间啊。然后 fra un mese dovrete dare l'esame finale e dopo un altro mese andrete in Italia。1个月之后呢，你们将进行那个期末考试啊，l'esame finale。然后呢？再过1个月呢，哎，dopo un altro mese 啊，就是你们考完了之后，再过1个月，就你们就去意大利了啊，这都是将来的时态啊，所以不能说 dopo 就一定表示是过去的某个时间点开始算的后来的时间，它就表示任何一个时间点的后头啊，看你用在哪儿了。Un mese dopo la laurea andremo a lavorare al ministero。Ministero degli affari esteri, ministero degli affari esteri, 外交部啊，这个记一下吧。Al ministero degli affari esteri。5 mesi dopo。5 mesi dopo la
laurea。好，然后这就是意大利语里面的这个介词啊，我们把这个都从头，就是读啊、讲啊、说呀、看啊、学到位了啊。OK，今天就到这儿了，乔乔。